Finisce 2-1 la partita contro il Piccola. Reti di Castaldi, Blasio e Barbarisi continua a non vincere la battipagliese sconfitta nell'andata degli ottavi di finale da un volenteroso Piccola. La squadra di Mister Villecco con due tiri in porta si aggiudica l'incontro. Ha ancora dei passi indietro invece per la battipagliese. La partita stenta a decollare infatti per i primi 15 minuti. Nel momento forse migliore della battipagliese, ennesima incomprensione difensiva della Zebra con una sventurata uscita di Antico che consente a Barbarisi di sorprenderlo con un pallonetto e portare in vantaggio il Piccola. Al ventiquattresimo il Piccola attacca ancora dalla parte di Mogavero. Sempre Mercogliano, crossa per Castaldi che batte Antico. Al quarantunesimo la coppia Troiano-Blasio stava per fare lo scherzetto alla squadra di casa su ennesimo angolo di Troiano. Blasio, appostato al limite dell'area di rigore, tira al volo ma Olivieri devia ancora in angolo salvando partita e risultato.